Ma tu riesci a sentire il profumo del mare? Mi pare di aver visto un gabbiano qualche mese fa. Ora non passo più molto tempo a cercare gabbiani all'orizzonte. Verranno quando vogliono. Potrebbero anche non venire, per quel che ne so. Siediti accanto a me, riposati un po'. Fa fresco. Forse riesco a raccontarti la mia storia. Il sole è una pallida ombra ormai. E l'acqua del canale ribolle oleosa, sembra grigio e marrone, oserei dire verde a tratti. Cerco le parole per rievocare il calore dell'estate, ma sento piuttosto l'autunno riempirmi il cuore. Li vedi quei sacchi traboccanti di terra e i muri cangianti alle nostre spalle? I colori sembrano già dissolversi, come ad anticiparne la scomparsa. Presto sarà tutto distrutto. Uno spazio vuoto che diventerà parco, campi di steli verdi piantati su terra fertile. Così mi hanno detto. Vieni più vicino, ti voglio parlare. Io sono straniera, sono un'aliena avviluppata nella pelle di questo mio impermeabile rosso, una chioma di capelli arruffati che spunta dalla sua navicella purpurea. Appartengo a un altro paese. Il mio modo di parlare è evasivo e opaco, stona con il vostro esprimervi cortese e asciutto. I suoni mi si intrappolano in gola, espirano per mancanza di fiato. Straniera è un marchio di passaggio, una cicatrice. Straniera è sia una fine che un inizio. Straniera è un seme errante, incapace di mettere radici.